C'era una volta un uomo solo, triste ma innamorato. E' bastato un tocco di fantasia ed ecco qui il mio wonderful world. C'era una volta un uomo solo, triste ma innamorato. E' una macchina quadri, metterò là! Ho la voglia di parlare allora scrivimi. L'indirizzo cielo, abbracciati non ho problema, negli occhi miei ormai ci sei. Per averti farei di tutto. Fai un salto, fanne un altro. Fai la gira a volta, falla un'altra volta. Guarda in giù, dai un bacio a chi vuoi tu. Morteggiava disperatamente da sette anni. Tutto questo naturalmente salvo tragici imprevisti. Viene da fuoco! Un po' mi manca l'aria che ti ama. Salvami, salvami. Scusami, io credevo l'amore che supera tutti. Io sto con lì. Se qualcuno di voi ha conoscenza di un valido motivo per cui queste due persone non debbano essere unite in matrimonio, che parli ora o taccia per sempre. Vuoi prendere questa donna come tua legittima sposa finché morte non vi separi? Rifiuto l'offerta e vado avanti. Vuoi prendere quest'uomo come tuo legittimo sposo finché morte non vi separi? La nascita del feto ha inizio dall'incontro dell'ovulo della donna con lo spermatozoo dell'uomo. Soltanto alcuni riusciranno a intrufolarsi fino alla capsula. Basta un solo spermatozoo. Uno su mille ce la fa. E allora muoviti, muoviti. Alla fine del lungo tunnel oscuro l'ovulo. Apri un istante e ti farò credere io che nasce sempre il sole dove c'è. La signora Dina Stasso ci ha detto che lei ha due bellissimi bambini. Lei capisce perfettamente che cucinare, lavare i piatti e le posate, lavarsi i denti o addirittura far bere dei bambini di quell'età dell'acqua della quale non possiamo garantire la purezza è un rin... E' bastato un tocco di fantasia ed ecco qui il mio wonderful world. grande Un amore così grande Un amore così And I think to myself What a wonderful world Yes, I think to myself What a wonderful world